Buongiorno, ben trovati a Sicilia 24 Focus. Oggi trattiamo un argomento molto delicato ma anche tanto sentito dai bagnanti e anche dai turisti. Abbiamo ricevuto diverse segnalazioni sulla nostra linea WhatsApp, che è il 342 74 55 005, che vi invito anche adesso a formulare con un messaggio. Potete interagire con noi, di bagnanti e di turisti che si lamentano del mare inquinato, dei turisti svedesi che ogni anno trascorrevano le loro vacanze a Giardini, hanno detto che sarebbero andati via giusto oggi e quindi avremmo voluto averli in trasmissione ma non possono collegarsi, e che non torneranno più. Perché? Perché a tratti il mare, lo specchio di mare diventa nero, si vedono proprio come dei fiumi di acqua sporca, maleodorante, che attraversano proprio lo specchio d'acqua, e dunque è impossibile farsi il bagno. Ci sono stati dei rilievi della Capitaneria di Porto ed è stato accertato che si tratta di scarichi fognari. Da dove deriva tutto questo? I primi accusati sono i depuratori che non funzionano, gli allacci abusivi di certe strutture, di certi condomini e quindi di abitazioni anche private. Un problema che sta rischiando di far saltare la stagione balneare, ma creando anche un grandissimo nocumento a tutto il territorio, perché come ci diceva un gestore di un lido balneare, per costruire una rete turistica ci si impiega anni, bastano qualche giorno di mare, 2-3 giorni o una intera stagione con un problema simile per mandare all'aria il frutto di lavoro di tantissimi anni e tanti sforzi. Ma vi presento subito i nostri ospiti. Collegata con noi c'è Anna Maria Nossing della Lega Ambiente di Taormina, e avremo anche Ignazio Ragusa, che è del sindacato balneari. Ben trovati, grazie per aver accolto il mio invito. Ma partirei subito con Anna Maria Nossing. Dunque Lega Ambiente da anni si occupa di questo problema. Sì, da anni ci occupiamo di queste problematiche purtroppo non si vedono miglioramenti nell'agire dei comuni e quindi diciamo che quello che sta succedendo era prevedibile. Esatto. Era prevedibile e ora spieghiamo anche il perché, ma intanto vorrei sentire proprio la voce di alcuni bagnanti. Ne abbiamo sentiti alcuni durante il nostro telegiornale, durante il servizio che abbiamo realizzato, ma sentiamo le dimostranze dei bagnanti. Ogni tanto mi bagno, arrivo oppure vado e mi faccio una doccia, perché l'acqua sporca che c'è stata da un mese a questa parte è stata paurosa. Non so da dove deriva, chi dice che viene di qua, chi dice che viene di là. L'anno scorso abbiamo chiamato la Guardia Costiera non so quante volte, sì, ma non si è risolto mai niente. Ha un periodo che è così. Mi auguro che si risolva il problema. Capita spesso e volentieri che purtroppo l'acqua si sporca. Noi siamo di qua, abitiamo qui ed è brutto vedere il mare perennemente sporco. Basterebbero dei depuratori. Come possiamo mai far sviluppare la Sicilia quando abbiamo questo mare? Che potremmo vivere di turismo, di mare, di montagna, e invece no, perché non siamo capaci di gestire quello che abbiamo. Bene, questa è solo la voce di alcuni bagnanti, ma purtroppo le testimonianze sono unanimi. Anna Maria Nossing, dicevo, Lega Ambiente si occupa di questa situazione da diversi anni, che interessa tutta la costa ionica messinese. Sì, perché appunto le problematiche, l'origine della problematica deriva da diversi fattori. Come diceva lei, dalla problematica dei depuratori che ci sono, funzionano male, a volte non ci sono completamente, e a ciò si sommano appunto gli scarichi abusivi. Dopodiché ci sono le problematiche dei diversi torrenti, perché se noi andiamo a considerare la costa, i torrenti che poi sfociano nel mare Ionio sono diversi.
Alcuni addirittura, per esempio il San Giovanni sfocia al centro della baia di Giardini Naxos. Noi ci occupiamo di questa problematica per tutto l'arco dell'anno, non andiamo a scoprire a luglio ad agosto. Infatti sulla problematica del San Giovanni, che aveva un finanziamento, per il quale il comune di Giardini Naxos ha avuto un finanziamento per fare delle vasche di decantazione prima che sfociasse in mare, persisteva comunque durante tutto l'inverno la problematica dei tubi della fognatura rotti sotto il ponte del San Giovanni prima che entrasse in mare. E già da novembre scorso noi abbiamo cominciato a martellare dicendo: dovete risolvere il problema. Quindi ora, della settimana scorsa, i rilevamenti che abbiamo fatto per Goletta Verde, vedremo i risultati, se effettivamente il comune è riuscito in qualche modo a risolvere il problema. Quindi abbiamo il torrente San Giovanni al centro della baia di Giardina Naxos, abbiamo il torrente Spisone che scende in una delle baie di Taormina, abbiamo il fiume Alcantara. Purtroppo tutti questi torrenti, il fiume Alcantara ha le sue problematiche, tutti questi corsi d'acqua vanno a sfociare in mare e le problematiche si vanno a sommare. Ma chi Quindi dovrebbe intervenire? Certo, ma chi sono i responsabili? Chi deve materialmente intervenire? Lei sta parlando dei comuni, ma si parla anche dei consorzi che gestiscono i vari depuratori? La regione, ecco, chi sono gli interlocutori? A chi dovremmo rivolgere un appello forte affinché veramente decidano una volta per tutte di iniziare quantomeno ad arginare il problema, perché capiamo che in pochi mesi non si potrà certamente risolvere, ma se non si inizia non si risolverà mai il problema, si deve iniziare a pensarci. Certo, si tratta di lavori da programmare e sono anni che la Comunità Europea invita la Regione Sicilia a risolvere i suoi problemi di depurazione delle acque fognarie. Non solo, ma siamo anche multati per questo. Certo, siamo multati. Ma si tratta proprio di milioni di euro, centinaia di milioni di euro. L'Italia paga ogni 6 mesi proprio perché abbiamo questo problema che non riusciamo a risolvere e che non riusciamo proprio a metterci, come dire, in linea con quelle che sono le direttive europee. Sì, perché sono soldi che l'Italia paga, ma in realtà sono soldi che noi paghiamo. Cioè noi come utenti di un servizio, certo, come contribuenti andiamo a pagare un servizio che poi non otteniamo e lo paghiamo a maggiorato perché ci sono appunto le multe. E il risultato è questo, quindi ovviamente se il risultato è questo non c'è niente di cui rallegrarsi, vuol dire che tutto quello che andava fatto non è stato fatto e che o i comuni non sono all'altezza di una programmazione, come succede in diversi campi, oppure non c'è una regia comune, cioè come detto, non è che se il problema è nella baia di Giardini Naxos prima o poi non arriva a Mascali, così se il problema è nella foce del fiume Alcantara non vuol dire che prima o poi non arrivi all'Isola Bella. Le correnti girano, il mare non ha barriere, per cui una volta tocca all'una baia, una volta tocca all'altra. E così la costa ionica non può essere virtuosa finché tutti i comuni non sono virtuosi. Certo, ma a proposito vorrei sentire adesso Mario Fazio, che abbiamo ascoltato, dell'associazione Lidi Spiagge Etna, rappresenta 27 gestori di stabilimenti balneari. Sentiamo un po' cosa ci ha detto. E dopo che noi abbiamo affrontato le spese per il montaggio, un anno per le autorizzazioni burocratiche, montiamo le strutture e poi non possiamo offrire ai fruitori della spiaggia un mare che è l'oggetto primo per cui le persone vengono negli stabilimenti balneari, per noi è molto frustrante, perché ci possono fare i complimenti per i lidi che funzionano bene, che sono organizzati, offriamo servizi, però poi ci dicono ma il mare
e questo purtroppo non è una cosa che dipende da noi. Questo problema che ormai si ripresenta da circa 10 anni, noi così da non soggetti che si occupano dei controlli ma da operatori del settore ci siamo resi conto che il problema proviene da nord, perché abbiamo una corrente che è prevalente nord-sud, quindi arriva sempre da fuori zona, specialmente che noi siamo collegati ai lidi di San Marco, di Fiumefreddo, quindi tenendoci in contatto sempre tra di noi la problematica è uguale anche da quelle parti, quindi secondo noi il problema deriva dalla zona che sta a nord. Non si può parlare di crescita turistica, di ospitalità, di vocazione turistica e presentarci con la risorsa principale che è il mare in queste condizioni, che provoca un danno diretto a noi operatori balneari, ma anche a tutte le strutture che stanno a monte, perché chi viene nella zona cerca il mare, non potendo usufruire delle strutture come si deve, si allontana scegliendo altre mete, spostandosi più a sud e facendo perdere l'abitudine alla frequenza del mare di Fondachello e zone limitrofe. Bene, fin qui Mario Fazio, appunto, che rappresenta 27 lidi, è il presidente dell'associazione Lidi Spiagge Etna, ma chiamerei in causa Ignazio Ragusa, che è del sindacato balneari. Ignazio, è proprio arrivato in questo momento un video che non posso mostrare di una signora che ci dice: questa è la situazione disgustosa alla playa di Catania, i bambini sguazzano in mezzo a schiuma marrone. Quindi è un problema che affligge anche la playa di Catania e non solo la parte di Mascali, Sant'Anna, Fiumefreddo, Giardini, Aci, Trezza, Aci Castello, anche l'altra parte della nostra litorale è interessato da questo fenomeno. Cosa fate anche voi su questo fronte? Beh, innanzitutto rimango stupito dal fatto che ci possa essere una zona invivibile. È chiaro che tutti sanno che ci sono alcuni canali che sfociano alla playa, ma nel periodo estivo ci sono anche delle sentenze che lo impongono, viene impedito che l'acqua arrivi a mare, perché la sentenza obbliga a far questo e quindi l'acqua non deve arrivare a mare. L'acqua che arriva comunque è un'acqua che è soggetta a controlli periodici, quindi sia l'ASP sia l'ARPA fanno dei controlli e l'acqua ovviamente risulta assolutamente balneabile, altrimenti sarebbe vietata la balneazione. Lo è comunque vietata allo sbocco dei canali, perché la norma prevede che o pulita o non pulita venga comunque sia vietata la balneazione allo sbocco del canale, ma l'acqua è sempre risultata pulita. Vi è un portale che è il portale delle acque che riporta tutti i campionamenti fatti e i campionamenti dicono che l'acqua alla playa è assolutamente balneabile, quindi non mi risulta che ci sia acqua non balneabile, tutt'altro. La cosa importante qual è? Alle spalle di tutto il litorale del Viale Kennedy non ci sono caseggiati, non ci sono insediamenti urbani, quindi non c'è acqua che può arrivare sporca al mare. Quindi non mi risulta proprio che ci siano delle acque inquinate. Evidentemente in certi momenti si sporca perché le correnti portano del materiale che non viene certamente dalla playa ma da altre zone. Voi avete avuto anche un grosso scontro con la Sidra, ogni anno c'è questo problema anche, no? Chiedo scusa, si è sentito un po' male. Dico, ogni anno voi ingaggiate una sorta di braccio di ferro anche con la Sidra. Ah beh sì, la Sidra, ma non è un braccio di ferro, c'è una collaborazione innanzitutto con l'amministrazione comunale, che è sempre stata attenta a questi aspetti per quanto la norma possa consentire, e la Sidra giustamente si è dovuta tutelare nel fare in modo che queste acque non arrivino a mare, e una serie di sentenze però alla fine hanno definito che l'acqua non deve arrivare a mare, ma si parla del canale Arci. Gli altri canali invece sono gestiti dall'amministrazione comunale e comunque tutta l'acqua che potesse mai arrivare al mare è un'acqua che
assolutamente sempre attenzionata dagli organi preposti, e nella misura in cui non dovesse essere così ci sarebbero per una lunga distanza dai canali un divieto di balneazione che non vi è, e quindi l'acqua è assolutamente quelli che sono i campionamenti la definiscono ottimamente balneabile, quindi non mi sento di dissentire a chi mette dei video, insomma si fanno un video magari. Beh, i video parlano chiaro però, quindi evidentemente in certe zone il mare è inquinato, nel senso che magari è balneabile, ma ci sono momenti che le correnti portano del materiale, sì. Non sono, stiamo parlando adesso... esempio, lei giustamente rappresenta la playa eccetera, ma per quanto riguarda invece l'altra fascia, stiamo parlando di Mascali, Giardini, Fiumefreddo, sono stati fatti dei campionamenti da parte della Capitaneria di Porto, perché ci sono state diversi esposti e diverse segnalazioni, e purtroppo hanno appurato che quel liquame che si vede, non è sempre per fortuna, a tratti, a momenti, si tratta di scarichi fognari, non ci sono dubbi, ecco. Quella striscia nera, brutta, maleodorante che le persone avvertono e non si fanno il bagno è quella, quindi su questo purtroppo non possiamo dire diversamente, perché così ci sono dei campionamenti. Non vi dico i messaggi che stanno arrivando, chiaramente, di dire questi problemi devono essere risolti, che chi sbaglia deve essere punito, se ci sono degli allacci abusivi devono essere scovati, eccetera. Ma manderei in onda anche un altro contributo. Abbiamo sentito il sindaco di Mascali, Luigi Messina, perché appunto proprio di allacci abusivi l'anno scorso ne sono stati trovati 270 proprio nel comune di Mascali, sono stati chiusi. Il sindaco ci ha raccontato che una sessantina si sono messi adesso in regola, e quindi adesso queste abitazioni possono riaprire, e poi ci annuncia che vuole fare delle azioni assieme ad altri sindaci, ma sentiamolo e poi torniamo in studio. Noi stiamo chiedendo con forza, io e anche il sindaco di Fiumefreddo, chiederemo con forza un maggior attenzione all'Alcantara e al depuratore dei giardini. Anche il collega di Taormina, il nuovo sindaco di Taormina di Catena De Luca, l'altro giorno si è lamentato della cattiva organizzazione nella gestione del depuratore di giardini. Noi non ci fermiamo solo al depuratore di giardini, di l'Alcantara, dobbiamo guardare anche ad Acireale, nella zona di Acireale dove si parla da anni, da decenni ancora, per l'ubicazione del depuratore. E cosa significa? Queste acque dove scaricano? Abbiamo visto dei servizi in questi anni dove facevano vedere gli scarichi nelle zone dell'Acese, e che evidenziano tutto questo. È inutile andare a parlare di questi luoghi, c'è qualche altro problema nella zona, ma so che stanno indagando ed è giusto così. Appunto, si sta indagando e si spera che si possa, come dire, trovare il bandolo della matassa, anche se, a quanto ho capito, per quanto riguarda la zona di Giardini, qualcuno ci dice anche al San Marco è sporco. Sì, infatti stiamo parlando di tutta quell'area lì. Ignazio Ragusa lo abbiamo invitato come sindacato dei balneari, ma si occupa della playa, dove per fortuna ci sta dicendo l'acqua è balneabile, anche se a tratti può apparire torbida, può apparire più scura, però a quanto pare non ci sono i problemi che invece dall'altra parte della riviera si stanno riscontrando. Anna Maria Nossing, è così? Allora, se consideriamo l'Alcantara scorre per una cinquantina di chilometri. I comuni che tocca sono più di 10. Se andiamo a vedere i diversi comuni, c'è chi ha il depuratore, chi non ce l'ha, chi ce l'ha malfunzionante. Dopodiché arriviamo alla foce e c'è appunto il depuratore consortile. Il depuratore consortile ha diverse problematiche. Intanto è vecchio di 40 anni. Collocato in una posizione dove non dovrebbe essere collocato, e è stato commissariato più volte.
è in una situazione, i comuni del consorzio sono in una situazione debitoria estrema, si parla di 11 milioni e passa di debiti. I debiti che il consorzio ha con i fornitori di materiale e di servizio sono alti, si parla di 7 milioni di debiti. Equivale a dire che loro, se andiamo a vedere il funzionamento di un depuratore, in questo caso il depuratore è un depuratore che funziona con le vasche dove ci sono gli enzimi che depurano le acque, c'è il passaggio nelle diverse vasche. E se un depuratore di questo tipo non ha i soldi per comprare gli enzimi o per smaltire i fanghi, quello che succede è che quello che è successo anche l'ultima volta, il depuratore si blocca e quando poi viene pian piano riattivato, i macchinari, che saranno anche loro piuttosto vecchi, le pompe e così via, si vanno a sfasciare le pompe e diventa un problema. Dopodiché un problema anche molto grave è che questo depuratore non ha il pennello a mare, equivale a dire che quando va in sovraccarico, e dato che è sottostimato va in sovraccarico molto spesso, quello che è il sovraccarico non può essere portato a largo, quindi in qualche modo quando il signore responsabile dei balneari dice i canali non sfociano, si impedisce che i canali sfociano a mare, ma l'acqua dove va a finire, scusi? Perché sì, anche al depuratore ci hanno detto per anni sì, va in sovraccarico, non c'è il pennello a mare, però non si sa dove vanno queste acque non depurate in sovraccarico. E allora che risposte sono queste? Ma ci stiamo prendendo in giro? Non è un affrontare i problemi. Noi innanzitutto, lo dico sempre ai balneari, è inutile che non si affronta la problematica da novembre a giugno. La problematica va affrontata durante tutto l'arco dell'anno. È il loro interesse, sono loro i primi che dovrebbero combattere per la soluzione dei problemi. E quindi è inutile che ora ci diciamo no, ma le acque sono pulite. Sì, va bene, se noi andiamo in altre parti d'Italia probabilmente le acque sono più pulite, però non possiamo nascondere le problematiche, affrontiamole una buona volta. Noi dobbiamo fare pressione, noi tutti dobbiamo fare pressione, che sia la Lega Ambiente, che sia i balneari, che siano gli utenti. Dobbiamo tutti quanti unirci e fare pressione perché i comuni affrontino le problematiche, i consorzi di bonifica affrontino le problematiche, i depuratori affrontino le problematiche. È inutile arrivare alla fine, a luglio e ad agosto, a raccontarci sempre le stesse cose. Ma diciamo che chiaramente i gestori degli stabilimenti balneari sono le prime vittime di questa situazione che io sappia hanno fatto diversi esposti, insomma si sono mobilitati, però come vede quasi sembra un muro di gomma. Ringrazio Anna Maria Nossing perché ha proprio centrato l'argomento. Qui le parti in causa sono tante, sono i consorzi, sono i comuni, magari continueremo a parlarne, darò la parola a Ignazio Ragusa che sicuramente avrà da replicare, ma andiamo in pubblicità e poi ci ritroviamo qui proprio per le conclusioni. A tra pochissimo. Eccoci rientrati in studio, stiamo parlando di questo fenomeno con delle vere e proprie dimostranze di bagnanti e turisti che frequentano le spiagge di Giardini, Fiumefreddo, tutta quell'area lì e che vedono di tanto in tanto, non sempre per fortuna, non H24, ma a tratti il mare si sporca e purtroppo si tratta di liquami, di fognature.
un nostro telespettatore ci dice e conferma più o meno quello che dice Anna Maria Nossing di Lega Ambiente Taormina. Il sindaco ci ha incolpato di inquinamento, quindi ha chiuso delle abitazioni perché c'erano degli allacci abusivi. Dice ma l'inquinamento continua ad esserci, e infatti stiamo dicendo che non si tratta solo di allacci abusivi, ma ci sono delle concause, ci sono tante colpe, e se non si affronta il problema nelle varie sfaccettature non se ne verrà mai più a capo. Ignazio Ragusa, la parola a lei. Allora, senza dubbio la situazione è complessa. Bisogna innanzitutto distinguere quei canali che portano acqua piovana da quei canali che purtroppo portano anche acqua nera. E allora intanto questa distinzione è basilare. Alla playa non ci sono questi canali che portano acque nere. Se dovessero esserci allacci abusivi all'interno dei canali, ovviamente vanno rilevati e quindi fatti chiudere. Le acque comunque continuano ad uscire pulite. Non è questo il punto. Noi siamo assolutamente contrari al fatto che ci siano gli sbocchi a mare dei fiumi, di questi canali, che portano acque di qualunque genere. Vi è una necessità di acqua grandissima nelle campagne. Non riesco a comprendere come non si faccia un buon uso di quest'acqua, ma la si sprechi portandola al mare. Questa è una domanda che mi sono sempre posto e alla quale non sono ancora riuscito ad avere una risposta. Noi abbiamo fatto battaglie per fare in modo che queste acque non arrivino a mare. Quello che siamo riusciti a ottenere, perché cos'è che si contrappone alle nostre proteste? L'interesse collettivo. Quando un interlocutore mi dice che vi è un interesse collettivo maggiore che impone che queste acque arrivino a mare, lì allora ci sono delle autorità, ci sono delle figure che devono prendere delle decisioni, e noi come sindacato, con tutto che facciamo delle lotte con la spada sguainata, ma riusciamo a fare fin dove arriviamo. Abbiamo collaborato anche con altre associazioni che non è Lega Ambiente, e accanto a noi abbiamo fatto delle vere e proprie battaglie insieme a queste associazioni. Fatto sta che nel periodo estivo prima addirittura si riusciva a sbarrare completamente i canali, oggi vengono rallentati e, come dicevo, avendo fatto delle cause, avendole vinte, anche per quanto mi è dato sapere anche in ultimo grado di giudizio, è stato detto dal giudice, è stato imposto dal giudice che chi è preposto alla gestione delle acque faccia in modo che queste acque non arrivino a mare. Non è stato definito come. Quindi io so che la Sidra si è sbracciata per fare in modo di non farle arrivare a mare, e l'impegno c'è. Ogni tanto vediamo che questi canali però portano acqua. Su queste acque vengono fatte le analisi che risulta che le acque siano balneabili, quindi certo. È una situazione complessa ed è assolutamente non chiusa. Quindi si continuerà questa battaglia, e se Lega Ambiente ha un po' di tempo da dedicare a questo aspetto, noi siamo ben propensi ad accoglierli collettivamente, anche con le altre collaborazioni che abbiamo avuto, fornire tutta la documentazione che abbiamo, purché sia qualcosa di costruttivo. Quello a noi interessa tanto, fare in modo che ci siano dei risultati concreti. Quindi semplicemente non è vero sì, che poi chi si occupa... Continuo a dire che i gestori dei lidi balneari sono le prime vittime di questa situazione, perché appunto sì. Intervistati da me, è andato in onda il servizio nel telegiornale, un gestore mi ha detto che ha ricevuto anche delle disdette di clienti affezionati che ogni anno andavano nel suo lido, che hanno disdetto. Non stiamo parlando della playa, stiamo parlando del fenomeno che si registra da Giardini, tutte quelle zone lì, Fiumefreddo, Sant'Anna, Mascali, e adesso è arrivata un'altra segnalazione, addirittura un telespettatore ci dice che ci assicura che a lungomare di Ognina, di fronte al Nautico, è stata completamente inquinata tutta la giornata con oleazzi marroni, schiuma bianca e maleodorante. È davvero una vergogna questa situazione, e questo fenomeno accade sempre tra le 11 e le 13 di ogni mattina.
Anna Maria Nossing, come possiamo spiegare questa tempistica? Ogni giorno dalle 11 alle 13, a dire di questo telespettatore, avviene questo fenomeno ad Ognina, quindi già ci siamo spostati in un altro tratto di mare. È questione di correnti? È questione che qualcuno sverte a quell'ora? Succede anche nella nostra zona, questa cosa della fascia oraria. Comunque la problematica è complessa e l'interlocutore di prima in fondo ha centrato anche, perché noi ci occupiamo della problematica però a 360 gradi. Perché dico questo? Perché noi abbiamo un crescendo di carico antropico sulla costa, cioè concessioni edilizie, quindi un aumento di posti letto e così via. Allora, da un lato si pensa che l'incremento, il fatto di potenziare le strutture ricettive, quindi gli alberghi, sì, tipo attrae potenziare, di più i turisti, ma se poi i turisti trovano il mare inquinato... Allora, da un lato vogliamo attrarre più turisti, ok, però poi non abbiamo l'infrastruttura per affrontare questa situazione. Che si parli di spazzatura e smaltimento rifiuti, che si parli di acque balneabili, che si parli di consumo di acqua, le problematiche si intensificano. Ora, se noi abbiamo una carenza strutturale e con l'andare del tempo la sovraccarichiamo, cosa può essere l'esito? Certo. L'esito è talmente allora scontato. Qui ci vuole una regia che sia innanzitutto politica, amministrativa, ci vuole proprio amministrativa nel senso una politica che non guarda al voto momentaneo e a breve termine, per cui una politica di ampio respiro. Certo, una politica di programmazione per cui sì, vogliamo incrementare il turismo, e allora dobbiamo incrementare l'infrastruttura, dobbiamo risolvere le problematiche. Il signore diceva appunto quello di riutilizzare le acque per l'irrigazione. È vero, ma ce lo chiede pure l'Europa. L'Europa dice di risolvere il problema dei cambiamenti climatici e della diminuzione appunto dell'acqua, dell'utilizzo dell'acqua potabile, utilizzando le acque grigie, cosiddette grigie, depurandole e utilizzandole in agricoltura. Ma che passi abbiamo fatto in questa direzione? Non abbiamo fatto passi in questa direzione. Anche un'altra cosa che si può fare, per esempio, il depuratore consortile ha un impianto di produzione di biogas mai entrato in funzione. Ora ha da smaltire fanghi, gli costa un mare di soldi. Abbiano messo in funzione l'impianto di biogas per utilizzare questi fanghi? No. Bene, siamo Quindi, in chiusura. Effettivamente stiamo ricercando le soluzioni ai problemi o non le stiamo ricercando? Esatto. Allora l'appello può andare al Presidente della Regione, che forse è come dire, la persona o comunque l'ente, la Regione che può mettere mano a uno studio e soprattutto a una programmazione. Ma vorrei chiudere con un messaggio, perché non vorrei che questa trasmissione sia totalmente allarmistica e allontani ancora di più i bagnanti dal mare, i turisti. Qualcuno ci scrive: contano solo i prelievi fatti dalle ASP e i prelievi dicono che non ci sono criticità. Quindi cosa significa? Quanto abbiamo detto sinora, significa che non ci si può mai fare il bagno a mare in queste zone, oppure in realtà le acque sono balneabili, ma di tanto in tanto anche probabilmente neanche tutti i giorni, perché quando sono andata io con le telecamere abbiamo trovato il mare pulito, non abbiamo visto questo, però ci sono dei documenti che dimostrano invece che a tratti in certe ore e soprattutto nel weekend il mare si sporca e ci sono di questi liquami, di questa sporcizia in mare. Ecco, questo cosa significa? Non si deve più andare al mare, o si può andare, ma purtroppo convivendo, almeno sperando che il problema venga risolto al più presto, con gli orari di questi fenomeni, perché a quanto ho capito è in certe ore del giorno che succedono. Cosa dice Anna Maria Nossing? Un certo numero di seconde case sulla costa
e queste seconde case vengono occupate nel fine settimana. È ovvio che a quel punto i liquami aumentano, e se i depuratori non ce la fanno, perché ovviamente si è calcolato che debbano sopperire a una certa quantità di depurazione. Ma questo non significa che le persone quando vedono l'acqua limpida non possono farsi il bagno, o no? Ma sì che lo possono fare, come dice lei, sono situazioni episodiche, perché le correnti girano, perché ci può essere uno scarico che può essere abusivo oppure che è fuori controllo, e in quel momento la chiazza si sposta. Non vuol dire che tutto il nostro mare è inquinato, questo non lo potremo mai. Esatto, questo è importante da sottolineare, perché altrimenti davvero distruggiamo, come dire, diamo un colpo mortale a quanti di mare ci vivono e soprattutto ne hanno fatto un'attività turistica. Grazie ai miei ospiti, grazie a Anna Maria Nossing e grazie tanto anche a Ignazio Ragusa e Sindacato Balneari. Alla prossima, grazie anche a voi che ci avete seguito fin qui.